Siamo gente strana noi italiani, innamorati delle contraddizioni, viviamo nel paese più bello del mondo e facciamo finta di non saperlo. E adesso che quel paese è vuoto e lo possiamo ammirare solo dalla finestra, in tutto quel silenzio ci appare ancora più incredibile e la sua bellezza ci manca. Ma una cosa ci deve rassicurare, quando tutto questo sarà passato noi torneremo a riempire quelle piazze e i monumenti che il mondo ci invidia torneranno a fare da sfondo ai nostri baci. Ci riprenderemo tutta quella bellezza, perché là, fuori dalle nostre finestre. C'è sempre il paese più bello del mondo.